Altri quattro aggettivi qualificativi, tra sinonimi e contrari. Veloce, schnell, schnell, veloce, schnell. Un sinonimo di veloce è svelto, flink, svelto, flink, flink. L'opposto di veloce è lento, langsam, langsam, lento, langsam. Un sinonimo di lento è pigro, foul, pigro, foul, foul, pigro, foul. Veloce, schnell, schnell, veloce, schnell. Comparativo di maggioranza Più veloce, più veloce di, schneller als, schneller als. Superlativo relativo Il più forte, am schnellsten, am schnellsten. Più veloce di, schneller als, schneller als. Più veloce di, schneller als, schneller als. Il più forte, am schnellsten, am schnellsten. Il più forte, am schnellsten, am schnellsten. Svelto, flink, flink, svelto, flink. Comparativo di maggioranza Più svelto di, flinka als, flinka als. Superlativo, relativo Il più svelto, am flinksten, am flinksten. Più svelto di, flinksten, am flinksten. Più svelto di, flinksten, flinksten. Il più svelto, am flinksten. Il più svelto, am flinksten. Lento, langsam, langsam, lento, langsam. Comparativo di maggioranza Comparativo di maggioranza Più lento di, langsam als, langsam als. Più lento di, langsam als. Superlativo, relativo Il più svelto, am flinksten, am flinksten. Il più lento, am flinksten. Più lento di, langsam als. Langsama als. Più lento di, langsam als. Il più lento, am flinksten, am flinksten. Il più lento, am flinksten. Pigro, foul, foul, pigro, foul. Comparativo di maggioranza Più pigro di, faula alz, faula alz. Superlativo, relativo Il più pigro, am flinksten, am flinksten. Più pigro di, faula alz, faula alz. Più pigro di, faula alz. Il più pigro, am flinksten, am flinksten. Il più pigro, am flinksten. Veloce, schnell, schnell, veloce, schnell. Un sinonimo di, veloce, è svelto, flink, svelto, flink, flink. L'opposto di, veloce, è lento, langsam, langsam, lento, langsam. Un sinonimo di, lento, è pigro, foul, pigro, foul, foul, pigro, foul. Un sinonimo di, veloce, è svelto, flink, svelto. Veloce, schnell, schnell, veloce, schnell. Comparativo di maggioranza Più veloce, più veloce di, snella alz, snella alz. Superlativo, relativo Il più forte, am flinksten, am flinksten. Più veloce di, snella alz, snella alz. Più veloce di, snella alz, snella alz. Il più forte, am schnellsten, am schnellsten. Il più forte, am schnellsten, am schnellsten. Svelto, flink, flink, svelto, flink. Comparativo di maggioranza, più svelto di, flink, alz, flink, alz. Superlativo, relativo Il più svelto, am flinksten, am flinksten. Più svelto di, flink, alz, flink, alz. Più svelto di, flink, alz, flink, alz. Il più svelto, am flinksten, am flinksten. Il più svelto, am flinksten. Lento, langsam, langsam, lento, langsam. Comparativo di maggioranza, più lento di, Langzama alz, più lento di, langzama alz. Superlativo, relativo. Il più lento, am flinksten, am flinksten. Il più lento, am flinksten. Più lento di, langzama alz, langzama alz. Più lento di, langzama alz. Il più lento, am flinksten. Am flinksten. Il più lento, am flinksten. Pigro, faul, faul, pigro, faul. Comparativo di maggioranza, più pigro di, faula alz, faula alz. Superlativo, relativo. Il più pigro, am flinksten, am flinksten. Più pigro di, faula alz, faula alz. Più pigro di, faula alz. Il più pigro, am flinksten, am flinksten. Il più pigro, am flinksten. Comparativo di maggioranza, più pigro di maggioranza. Grazie a tutti.